Possiamo anche vedere come la parete del teatro, qui dietro di me, può essere considerata come la parete rivelatrice di cui abbiamo sentito parlare, per cui vediamo la luce intervallata. Dice una complementarità, dice, guarda, che se tu vuoi conoscere con il 100% la probabilità della posizione dell'elettrone, beh, scordati di conoscere con il 100% di probabilità, ad esempio, la sua lunghezza d'onda oppure la sua velocità. Quindi significa che quando tu vuoi conoscere molto una caratteristica, le altre ti si nasconde. Da Parmenide in poi occupa la mente dell'Occidente, è citata nella scena d'apertura del Faust di Christopher Marlowe, il più grande romanzo che sia mai stato scritto sull'ambizione dell'uomo di superare i propri limiti e di accedere ad una conoscenza totale. Allora, in questa scena troviamo Faust chiuso nel suo studio tra i tanti libri che ormai conosce profondamente, di logica, di metafisica, di medicina, di giurisprudenza, di teologia, ma insoddisfatto di tanto sapere, giunge alla conclusione che solamente la negromanzia e la magia potranno dargli il potere, l'onore, l'onnipotenza che desidera. L'arte della metafisica, l'arte della logica, che consiste nel disputare bene, non gli basta più. Essa si arrovella da sempre, senza giungere mai ad una conclusione definitiva, intorno alla questione dell'essere e non essere. Questo è il dilemma. Se sia più nobile nella mente soffrire colpi di fionda e dardi di atroce fortuna o prenderà contro un mare d'affanni e opponendosi por loro fine. Morire, dormire, nient'altro, e nel sonno dire che poniamo fine al dolore del cuore e ai mille tumulti naturali di cui è erede la carne. È una conclusione da desiderarsi devotamente. Morire, dormire. Dormire, forse sognare, sì, è qui lo stato. Perché in quel sonno di morte quali sogni possano venire dopo che ci si è cavati di dosso questo groviglio mortale, ci deve far riflettere. È questo lo scrupolo che dà alla sventura una vita così lunga. Perché chi sopporterebbe le frustate, gli schermi del tempo, il torto dell'oppressore, l'insulto dell'uomo superbo, gli spasimi dell'amore disprezzato, il ritardo della giustizia, l'insolenza delle cariche ufficiali e il disprezzo che il merito paziente riceve dagli indegni, quando potrebbe egli stesso darsi pietanza con un semplice stiletto.